Firma storica a Palazzo Ferrofini, sede del Consiglio regionale del Veneto, dove maggioranza e opposizione hanno dato il via libera alla proposta di legge regionale numero 10, dedicata ai caregiver familiari, ovvero a chi ogni giorno si prende cura di persone fragili, anziani o disabili. Il provvedimento, dal valore di poco più di 1 milione di euro, ha il titolo Disposizioni per il riconoscimento, la valorizzazione e il sostegno del caregiver familiare. La firma, quella del presidente della Regione del Veneto, Alberto Stefani. Cosa fa questo testo di legge? Permette soprattutto a queste persone di avere la certificazione del proprio percorso di cura e quindi poterlo spendere anche nel mondo del lavoro, la garanzia che queste figure siano integrate all'interno dei servizi sociali degli enti locali e quindi far sì che il piano di assistenza individuale sia gestito anche insieme al caregiver. Accanto a lui, nella firma bipartisan, anche i capogruppo di Lega e PD Riccardo Barbisan e Giovanni Manildo. Non a caso, questa proposta di legge è già stata ribattezzata legge Stefanildo. Moltissima soddisfazione perché abbiamo una politica che, al di là delle contrapposizioni e giustamente delle diversi modi di vedere la società, sulle cose serie si unisce e cerca di dare delle risposte importanti per i cittadini. Una legge sui caregiver è fondamentale e dà delle risposte in modo vero a molti cittadini veneti. Secondo uno studio della CISL, su dati Istat 2019, in Veneto sarebbero circa 600.000 i caregiver, quasi la metà avrebbe registrato un peggioramento della propria salute fisica e mentale a causa del carico assistenziale. Il presidente Stefani ha sottolineato inoltre come la Regione intende investire ulteriormente su formazione, sostegno e tutela di chi assiste quotidianamente un familiare. Significa fare l'interesse dei veneti. Io ci tengo a fare l'interesse dei veneti, ho firmato questa proposta di legge, l'ho fortemente voluta, potevamo fare un DDL di giunta, intestarci i meriti, dire che eravamo stati bravi solo noi. Ho preferito fare un'altra strada e credo che questa sia la strada che i veneti vogliono da noi e che vogliono da me.